Il Mood and Joy Everyday del brand Coca mi rappresenta al 100% perché ritengo che la vita vada vissuta ogni giorno al massimo godendo delle piccole cose e affrontandola sempre con il sorriso. Nella collezione Primavera Estarte 2013 di Coca ho adorato gli inserti in denim nei giacchini e anche da morire questo stile bon ton che secondo me a volte forse anche a causa dell'ambientazione del lookbook richiama in parte gli anni 60, l'ho trovato simpatico. Grazie a tutti!